Io mi sono fatto due dai tagli C'erano tutta la sezzovia, non l'ho trovata Tutto il palo del telefono C'era un palo di cemento, sono due punti di fuoco E' stato fantastico E' gioco uno a radio Ho imparato una cosa Te l'hai messo in giro? Sì, se gli ho fatto Se l'ho fatto, se l'ho fatto Se l'ho fatto, se l'ho fatto Vedi, almeno è servito tutto il caldo Se l'hai messo in giro E lui si è fatto Sì, si, si Stai lì Stai lì